stateci bene a sentire una baracca di mi piace su questo video e arriverà anche il pronostico gameplay di Napoli-Inter ah lo sei ricordato a sto giro e allora dai c'è Juventus Cagliari che comunque reputiamo un gran bello partitone big match di conseguenza chess 2020 queste sono le probabili formazioni preparatevi perché accadrà al contrario ma prima di continuare invitiamo a scaricare dal link in descrizione la migliore applicazione per seguire tutto il mondo del calcio e ovviamente parliamo di OneFootball. Applicazione gratuita per iOS e Android scaricatela siamo sicuri che non ve ne pentirete e io comincerei immediatamente senza perderci in chiacchiericci. Tutto fatto tutto pronto. Dai a casa comincia Medocca gioca a Corcaiari perché l'ultima volta nella finale di Supercoppa ho preso la Juve mi ricordo bene si super porca italiana coca cola supercazzo ho preso la Juve quindi adesso preparatevi perché la sconfitta è praticamente assicurata ma che bello giumento allianze ma del giorno degli walker è una che è una d'affanculo io non c'ho voglia d'arbitracia ho voglia d'annazzozze. Ecco bene. Raja Linggolan e le nonne e le zie e ragazzi miei batti. Io va a guarda Cicari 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 ho visto un buco non era per lui ho visto un buchino dai Gio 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 adibala e vaffanculo non glielo si leva paulino nucleo c'è un goto come un riccio sugli spalti a buone appena nato non è appena nato però il riccio è un riccio è sempre un riccio e gode e non è facile trovare spazi con questa Juvenus cazzo vuoi? Ma no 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 che cazzo! è finito il canto che stai a ridere? ma perché c'è capisco un cazzo ecco perché come c'è capisci che io mo ci sto a cominciare a capire se ti concentra sul bianco della Juventus ci sta provando è difficile guarda il radar è pure il radar c'è un grigio verde contro nero mo sta a trovare scusa perché così se perde c'è tutto il tempo! ho fatto il saluto militare mi stanno affamare i locchi ma che stanno affamare? c'è veramente? ci sto capendo un cazzo io ho segnato e non ci sa capire il cazzo io ho segnato Non riesco a vedere i giocatori, mi stanno affamare gli occhi 1-0 Tiè, Spit Plin Green, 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 green Guarda, passa L'ho appoggiata Furiosi, i nostri colori non schiariscono mai Orgoglio, passione Orgoglio, energy 1-0 per me 1-0 Così non è culone Così non è culone Mannaggia la madonna Fuori gioco La mette in mezzo No, ma che sta la fa Ma guarda Prova Ronaldo Tiè Tiè, si dispera È uscita di un po' Sto cercando di difendere Però quando affondi lo fai in maniera abbastanza Propingua Che palle No, cazzo Prova Cristiano Li mortacci Cì, tu hai dequanto rifiati Bene Rabbio Sta sega È veramente una sega Guarda Mamma mia Che scandalo Che c'era il fantacalcio Che veramente si sta disperando Mamma mia Allora, io cerco l'imbuchino Ma non con il culino Con il pisellino Dai Non arrenderti Schiappa Lo fai a qualcosa Bra Oh, che c***o Prova Ma che c***o Ma che c***o Big Mac Ma che c***o Ma che c***o Ma che c***o Big c***o Big Mac al volo Anzi Big Piaffa in porta Ronaldo prova l'1 o 2 E guarda Guarda Se rimpiano sul piede Ecco bene 1 a 1 Per iniziare in bellezza il 2020 E certo Questo è il Big Mac che ha mangiato i guain Bufino, pisellino, ruttino Va bene Se io sul punteggio di 1 a 1 Eh, vabbè Più possesso io però Sa perché hai fatto un tiro Tu devi sempre mettere puntini su lei Se non sei You are not happy No, no I'm not happy Joke with the fire Un po' te faccio vedere I C***o di gambine Oh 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 Proveso Bellissimo Noi sai che l'ho deviata? E l'hai deviata sì eh? L'hai stato fatto Sì sì Ma guarda Oh Veramente sto sciorinando Ah no Ma come? Dai sembrava deviazione Su l'hai detto pure tu È assurdo È assurdo E oggi lo posso dire Pezzo di merda Pau C***o me l'hai parata Buono c'è un sì Bravo Ciò ho perdo Aspettate Dobbiamo occhiare Ci può stare Perché è 75 Ma perché non ando sta? Un capocetto Ma perché sta Un tiro? Un tiro Butta via Va Qua Vai vai Avanza Avanza che sei bravino Ma che sei bravino Il cross ancora Ancora Il c'ho vito Il c'ho vito Scenzi Se incazza No Me se Me se Buche rellato No No Gonzalo Mamma mia regà Mamma mia regà Ho stracciato Do mutande Ho stracciato Perché ce ne due addosso? Io una sempre sopra l'arca Ah ok Che sicurezza Che sicurezza certo Non devi capire un cazzo Non so se è capito bene E non sepia Oh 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 Te faccio la gabbia Un cazzo Non sepia Ronaldo Mamma mia che schifo Manco ingabbiato Riesco a sgabbiarlo La busta Il cross Sono ingabbiato E quindi Provo il tiro Ah Mo servirebbe un gol Da calcio d'angolo Sarebbe proprio La cosa più bella Di questo mondo Vediamo Ah Norica Norica Butta via Butta via Che qua Allora io mi sento Che questo potrebbe essere Un gol Della decisione Della decisione No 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 Non c'è via Bravo l'Holsen Bravo caramella balsamica Butta giù Caramella balsamica Non c'è stava Nella caramella Olsen Va bene Su ci ho provato Ci ho provato Regà ci ho provato Non è stato Se Hai fatto Sì Sì Vabbè Ma che sì Sì vabbè Ma che sì Sì vabbè 60 40 9 tiri a 5 7 tiri a 2 Sei la Juventus Insomma che te può inventare Non c'è Non ci vedo Non ci vedo Andiamo ad aggiornare il compito Sto cazzo Ancora Che poi devo bippare Che nel 2020 Sono cambiate le norme Le cose Sto sempre in vantaggio Sto sempre in vantaggio È in pareggio Sto in vantaggio De una vittoria Va bene Tanti mi piace su questo video Arriverà anche il pronostico Gameplay di me Napoli Napoli Inter Stavadì Non so per quale motivo Milan Castellammare di Stavvia Mi piace Butta dalla Commentare Condividete Iscrivetevi al nostro canale Quale non lo resta ancora fa Attivate la campanella Seguiteci Tutti i nostri video di social Instagram Tutto in descrizione Scaricate OneFootball Alla prossima Con un nuovo video Ciao Ero del culo No Perché c'è la scusa Che c'è La prossima partita Mi fa Buon bilan Napoli Ci vedo troppo Ci vedo troppo Ma vaffanculo Ciao